Bella raga, ciao a tutti del Comendone veneziano. Ragazzi, siamo in finale NBA. Prima volta col Cume, seconda, prima con i Phoenix che abbiamo battuto proprio 4-2 gli Hornets. Ma adesso è un'altra storia. Adesso ci siamo noi. Eccolo qua. Sam Cassell, Chuck Person, Larry Johnson, Hot Rod Williams, David Robinson, madonna che Charlotte ragazzi. Contro per i Vancouver di Veneziano, Alan Houston, Jalen Rose, Dennis Rodman, Dikembe, Mutombo. Vai! Veneziano ha una chance incredibile a vincere al primo anno il titolo NBA. Gara 1. Tensione alle stelle, ragazzi. Speriamo che dobbiamo fare i primi 6 minuti e dopo la fine se serve. Guardalo, guardalo. Considerato la National Basketball Association il più affascinante giocatore della storia. Scusate, dopo questa me ne vado. Vai. Si parte, ragazzi. Primo possesso per gli Hornets. Cassell versus Veneziano. Veneziano ha dimostrato Rookie of the Year di essere veramente un gran giocatore. E subito gli Hornets mettono i primi 2 punti. 2-0, parità finita, no scherzo. Il Kuma. Mamma come parte Veneziano subito. Oh, attenzione, subito rissa. Subito rissa del talentissimo. No, un mattone il secondo. Teso Veneziano, si vede. Mamma mia. Larry Johnson, ragazzi, è veramente un squadrone gli Hornets. Ma cos'è sta roba? Calma, sta tranquillo Veneziano. Cassell. Sbagliano anche gli Hornets. Bravo. Yes. Defense. Attenzione Veneziano contro Cassell, sfida bellissima tra il number 7 e il number 10. Cassell altro errore ma recupera Robinson, mamma mia, ancora dormita qua, grandi, grandi. Houston. Dikembe. Non può sbagliare. Non la sbaglia invece. Non una gran partenza, il secondo anno per la franchigia, Rose recupera. Houston. Yes. Bravo Houston. No, Veneziano, brutto fallo su Cassell. È un po' teso Veneziano, Ma è incredibile vedere Vancouver al secondo anno della franchigia in finale NBA. Ha costruito una squadra incredibile, di giovani, talentuosi. E subito però Rose, boom, only rete. Attenzione al blocco. Attenzione ancora al blocco su Veneziano in faccia. No. Bravo Dennis. Mamma come gioca Vancouver però. Come gioca Vancouver in questa gara 1. Delle finali NBA. Mutombo show. Guardatelo. Guardatelo di Kembe. Guardalo.
Fuori, fuori. Attenzione che Charlotte non ci sta capendo. Una mazza. L'NBA forse ha trovato un padrone? Il talentissimo. Mamma mia ragazzi, solo rete. Inizio mostruoso del Cume. E la ruba? No. Dai, più attenti. No, Cassell. Raddoppio su Sam. Blocco. Bello. Bel canestro questo. Non si è mai capito un cazzo praticamente. Attenzione, Veneziano entra. No, no, brutto errore questo. Brutto errore di Veneziano. Sta esagerando. Solo 3 punti di vantaggio, peccato. Mamma mia, questo le mette tutte, signori. Inizio fantasmagorico del talentissimo. Ancora 1 minuto e 44. Mutombo. Grande di Kembe, no! Bel canestro qua di Charlotte. Bella squadra Charlotte. E questa volta lo può vincere il titolo NBA. Mamma mia ragazzi, le sto mettendo, le sto siglando tutte. Mutombo ancora. Di Kembe show ragazzi. Il gioiellino Mutombo. Mamma mia, Veneziano ruba il pallone. Mamma mia ragazzi, che partenza. Devo alzare il livello proprio a super, No, questo però è sbagliato. E anche questa mette, non ci credo. Inizio spaventoso del talento. Se questo è Veneziano vince il titolo e MVP, Here's Cassell. Pass to Person. And here is Robinson. Crafty move. No. Dai. 30 secondi, poi devo lasciare la mano alla CPU. Bravo Kume. Marcatissimo. Mutombo. Yes. Cassell. Ancora ragazzi, Mutombo è una roba. Ok, finisco stazione e poi lascio la parola alla CPU. Bravo Mutombo. Mamma mia, geniale. Geniale, geniale. Vai. Teoricamente li stiamo massacrando. Se non serve, ovviamente non serve fare anche la fine. 122-107 massacrati in gara 1. Massacrati ragazzi. 1-0. Vai. Gara 2. Non ho neanche visto quanto ha fatto il Veneziano, non voglio neanche vedere. Gara 2. Vedrò di avere anche la grafica un po' migliorata ragazzi, perché sto giocando praticamente questo gioco solo con la grafica così. Fallo subito. Ma non gioca Cassell, incredibile. Adesso gioca Cassell. Fallo ancora. Ragazzi, 2 falli. Devo uscire subito. Mamma mia che inizio schifoso di gara 2. Se ho fatto una gara 1 stellare, gara 2 male.
In 6 secondi, bravo, in 6 secondi, bravissimo. In 6 secondi 2 falle, incredibile. Questo è il Cume, signori. Mancherà parecchio Cume. Maxwell, che è anche infortunato. No, mamma mia, inizio ben diverso da gara 1. Subito missile. Bravo Rodman. Rose. Bravo Max, dai, si prende il fallo almeno. Only rete. Only rete. Dai, Fiori. Mamma mia. Però sbagliano ancora. Shard sembra un po' in bambola. No, un mattone. Un mattone osceno qua. Larry Johnson. Robinson la mette. Vai Maxwell. Maxwell Sheffield. Va, tutta un'altra roba da veneziano, mamma mia. Ancora errore, mamma, non sto capendo niente. Senza veneziano la squadra in difficoltà. Pearson. Sbaglio, bravo Rodman, mamma mia, Rodman serve troppo però. Bravo. Di Kembe, ciao. Friends. No, quanti falli che sto facendo oggi, mamma mia. Dai, stiamo difendendo bene. Fallo. Oh, mi sta fischiando di tutto però l'arbitro, la Cupra non vuole Vancouver campione. Mamma mia, che brutto. Beh, Maxwell Sheffield. La tata. Scusate, dopo questo me ne vado. Rodman, gol. Dai Fiori. Max si vede che non sta bene però, Raddoppio sbagliatissimo. Brutto errore. Non benissimo, non benissimo. Se prometto veneziano me ne frego di falli, sinceramente. Maxwell. Yes. Bravo Maxwell. Devo sfruttare i 6 minuti iniziali, non posso farli senza il talento. No, da solo. Ok. Maxwell non sta bene, guarda che bello però con la gamba fasciata, bellissimo. Esce Maxwell ed entra il talentissimo. Ma Maierli come sta? Quindi mettiamolo Maierli, vediamo come va. Veneziano subito. 2 falli fischiati in un secondo praticamente. Yes. Veneziano Mutombo, la coppia vincente. Devo stare attento perché faranno di tutto per colpirmi.
Che Marley è infortunato, madonna. Oh. Ecco perché non gioca ancora. E il primo va dentro, dalla linea della carità. 2 minuti abbiamo ancora. Marley. Ah, brutto. Troppo frettoloso, troppo frettoloso. Defense. Male. Seconda partita che non è come la prima, si vede anche. Guarda che buco. E la sputa. Veneziano non sta minimamente giocando come gara 1. Per adesso almeno, boom. Bravo Kume, questa è stata una gran cosa di Veneziano qua. Ragionamos. Facciamo girare la palla, Houston. No, ancora errore. Kume non c'è oggi, il Kume non c'è, i due falli si sentono. Bravo Rodman. Belli. No, dalla Veneziano qua. Dai, uno facile. Niente, tutte sbagliate. Mamma mia, il Kume. Partita gara 1 stupenda, gara 2 un disastro. Addirittura vantaggio di Charlotte. Giocando benissimo oggi Charlotte. Attenzione. Dai, prima di staccare almeno 2 punti di Veneziano li voglio. Mamma mia, ragazzi. Andiamo avanti. Ma brutta, attenzione, qua rischiamo anche di perderla, 95, 80, ai ai ai, crollo puro. Vai. 8 di svantaggio. E Veneziano non c'è. Bravo. 6 punti di svantaggio, ma rischiamo di perdere la gara 2. Regalati 2 punti. La vedo dura, raga. Mutombo solo 4 rimbalzi. Bravissimo. Gol. Veneziano 4-5 oggi. Mamma mia. È così no che non facciamo l'MVP. Grande. Howard. Bravissimo. Gol. Tensione per questa gara 2, ragazzi. Defense. No. E la sbaglia, gli Hornets sbagliano. Ok. Vediamo se Veneziano ce la fa. No, Veneziano è fuori proprio. Alla piccola. Provo le triple di Kerr sinceramente. Mentre Veneziano è fuori per falli. Un Veneziano, mamma mia. No, non sono per te soddisfatto del Kume, sta gara 2. Male, male, male. Kerr. Ti prego, Steve.
No, brutto questo errore di Kerr. Ancora mamma mia, però. No, la riperdo subito, sono un pirlotto. Qua può costarmi cara. Con un veneziano che non si è visto oggi, purtroppo. Steve Kerr. No, no, sbaglio tutto. In merito di perdere gara 2, sto giocando malissimo. E ancora Kerr sbaglia, almeno Mutombo ci salva. Niente, non ci siamo oggi. Perdiamo malissimo. Perdiamo anche il fattore campo, eh? Ma Veneziano veramente ha fatto una gara 2 a dir poco aberrante. Vai, si va a Charlotte. Gara 3. Dai. Ok, possesso nostro. Adesso il Cume deve dimostrare che è un campione. Fallo, subito. Ha voglia di riscatto il Cume. Only rete. Torna anche Cassell. Forse piccolo infortunio per Cassell. E il Cume prende anche rimbalzo, sembra già un Cume diverso. Mamma mia. E grande Cume. Cassell in faccia al Cume e la sbaglia, ma recupera Robinson. Bravo. Mamma mia, che numero di Venezia. E dopo il pippone sbaglia. Veneziano in un'intervista ha detto che il suo sogno è fare almeno un anno con Michael Jeffrey. Chissà se sarà possibile. Ok. Dai, Cume ragiona. No, difficilissimo questo. Ragazzi, Charlotte sarà una serie dura, secondo me. Da solo Person. Triplone mostruoso. Dai, Cume, dai. Male. Bravo Rodman. Dai, di che forse ancora presto. Vedendo queste performance dopo una gara 1 geniale, forse il Cume si è esaltato. Cassell manda al bar veneziano. Inizio difficile per il talentissimo, e per tutta Vancouver. Dai. Buono. Dai. Non ne mettiamo mezzo. Guarda il Cume cosa so. No, vabbè. Mi sono rotto le balle, teniamo questa, ragazzi. Ok, basta. Vai. Troppo concentrati su queste cose e poco sulla partita. Ho ancora 3 minuti.
Però il Kuma ha fatto un salvataggio leggendario. Bravo. Dai. Niente. Non ne mettiamo una, ragazzi, eh? La mette il Kuma, però. Solo il Kuma, 7 punti tutti del Kuma. Squadra non c'è molto, eh? Loro non sbagliano niente per il momento, eh? Bravo. No, vabbè, ma tutte le sbagliano, ragazzi. Dai, manco male. Dai, fiori. Cassa il veneziano nel grande duello. No. Bravo Mutombo. No, Rodman no. Mamma mia come marcano questi. Niente. Però ancora Mutombo, ragazzi. Raga, Mutombo è devastante. No. Bravo Rodman, abbiamo dei rimbalzisti mostruosi. Rose. Rodman. Mamma mia come ci marcano. Bravo. Proprio all'ultimo, 3-17 si gode. 45 secondi, poi la palla alla CPU. No. Troppo da 3 tira Charlotte. Non ha tiratori mostruosi a parte Cassell. No vabbè, qua quando come fa questi passaggi però è mostruoso. Mamma, vabbè. No! Cosa sbaglia? Bel canestro qua di Charlotte. Ultima azione. Calma ragazzi, calma, c'è tensione. Houston. Bravissimo Houston, che da Rod. Azione sublime. E adesso vediamo se può bastare. Sorpasso degli Hornets. Stiamo prendendo anche le bombe, ragazzi, eh? Non li recupero purtroppo. Sconfitta importante. 2-1 Hornets. Ultima partita per oggi, è completamente guarito. Ok, torna Dan Meyerly. Dai. Meyerly vuole il secondo titolo in carriera. Gara 4, non possiamo perderla questa. Dai. Palla agli Hornets. Ci giochiamo tanto in sta gara 4, eh. Partenza importante. Partenza importante. Dai. Dai Kuma. Ah, benissimo. Non siamo ancora pronti forse.
Dai Kuma. Mamma mia. Sono un po' preoccupato, raga. Palla la prende Robinson, gol. Purtroppo c'è il gol. 6-0, partenza disastrosa. Non ne mettono mezzo. 8-0, partenza agghiacciante. Mamma mia. Mentre Veneziano è stramarcato. Non posso fare nulla. Bravo Rodman. Bravo Kuma, dai. Fallo. Quello che è liberi di Mutombo. Mamma mia, 0 su 2 ragazzi. Crisi nera. Inizio veramente difficile. 9-0. Inizio agghiacciante. Qui alla Hornet Arena. Buon comando. Poteva essere un sogno, sembra un incubo ste finals. Oh, sbagliano anche loro ogni tanto, dai. Le perdo tutte, no, il Kuma non c'è proprio. Troppo giovane forse. Incredibile. Manco mal, triplona mostruosa. Fallo. Ma dai, secondo fallo di Mutombo. Vabbè. Squadra scafata gli Hornets alla seconda finale in pochi anni. Stavolta vogliono vincerle, si vede. Cassell. Stavolta lo sbaglia. Oh, entra Reeves. Non mi sono fidato di tirare, ho sbagliato. Infrazione. Stiamo sbagliando qualsiasi cosa. Mamma mia. Cassell mostruoso, sta dimostrando di essere più forte di Veneziano, Veneziano Reeves. Ma cosa? Senza parole, facciamo schifo. Dai. Siamo là, Proviamo a giocarci. Ok. Alla fine l'ho vinta. Vediamo il tabellino, sono curioso. 31-3-11, grande Kuma. Boh.
2-2 ragazzi, e torna il fattore campo. Ci becchiamo per le ultime partite, per le ultime 3 partite, per decidere chi sarà il campione NBA 97. Raga, un saluto dal Comandone Veneziano. Ciao!